tornata da giornate troiate al Golfo dei Poeti, ho russato piano, appoggiata a una spalla amica, così magrino quel ragazzo che temevo di spezzarlo. E invece no. Al Zargaran poi, quasi credevo di ribeccarti per ignorarti o per dirti che ok, la poesia non conta niente, ma può essere molto divertente. Anche se Bukowski è morto, baby. L'ho pensato che volevi portarmi all'ippodromo, ma ti sei stoppato al barcarlo. Lì ho puntato sul levriero immaginario cucciolone che con un nome così sfigato doveva per forza viaggiare. Che fai? Mi hai detto non puntare mai su un nome. Ho vinto e ti ho pagato da bere anche quella volta. Bukowski è morto, baby, e sono tempi duri anche per l'arte del grande poeta che manco più se lo sogna di vivere post-mortem. Gli basta una qualche chiavata. Non ho più voglia di miti appassiti, scrivo con una birra rubata, ogni tanto do una annusata alle dita, sanno di selvatichino, di questo ragazzo che non sei tu. Tu poi ormai sei un uomo, almeno all'anagrafe. Bukowski è morto, baby. Ma io no, solo sono stanca dei tagli verticali e polsi che ho leccato, delle rose che non colsi, sbocciate per sfiorire. Una passeggiata sul lungomare, il porto. Non ti voglio più inseguire, Bukowski è morto, baby, e poi tornare a Bologna con ancora la voglia di scrivere sui muri e con quel ragazzo sfogliavo i murales di Stalingrado, un po' lo spaventavo, un po' gli parlavo di una band di destra, oi. Facevo apposta, lui è un vero compagno, io, tu lo sai, sono integralista molesta, come sempre, indiscriminatamente. Bukowski è morto, baby, e tu non conti niente, tu non canti niente, ripesco il tuo ricordo accartocciato dentro la taschina interna del mio giacchino, tu m'hai scritto la poesia più bella del mondo. La butto via, se no stavolta manco col cazzo che mi riprendo. Bukowski è morto, baby, io la sto finendo questa solfa che come sempre non sa essere niente, né prosa, né poesia, né canzone, è solo una bislacca costruzione a cui sto aggrappata perché so che, fino a che, non l'avrò finita. Ci sarà ancora un io e te. Che scrivi? Mi chiede uno stratosferico biondo al bancone. Piego il foglio, tiro un sorriso, rispondo: Bukowski è morto, biondo. Ma in fondo non me ne frega niente. Ciò che conta deve stare solo qui, nell'ora, nel mio presente.